Sempre Vaciasso ed Deo, eh. La gittarella di oggi è su a Nuraghe Ponziano, in comune di Muravera. Leggera la salita, se ve la volete fare dopo pranzo, ragazzi, ora è consigliato. Poche deghe. Ragazzi, volevo farvi vedere una piccola curiosità. A me, guardate a me, guardate a Zinzola, manco Sodao. Guardate Cancedda a metà strada, tra me e Zinzola. Andrea proprio sembra quasi che l'abbiamo incontrato qua. Vabbè, pesa anche la metà di me. Eccoci arrivati sul Cucuzzolo, però non siamo arrivati ancora al Nuraghe, anche se lì ce n'è uno dietro l'amico Andrea fatto da Lente Foreste. Ciao Franco. Eh, Tra l'altro ragazzi questa zona di sosta qui è bellissima, curatissima, pulita, ci sono i tavolini, vedete là dietro, coperti. Per una passeggiata domenicale diciamo con la famiglia è l'ideale, guardate com'è bello, curato. Hanno fatto proprio un ottimo lavoro i ragazzi dell'Ente Foreste, guardate. E adesso finiamo la salita. Cari ragazzi, siamo arrivati, lo vedete dietro di me? No, non Fabio, eh. Ciao! Lì in mezzo a quello sperone. Bello, sembra, ricorda molto come posizione, però come posizione, Serra Madau, quindi costruito proprio su questo sperone di roccia che cade a picco sul dilupo, bellissimo. Adesso cercheremo di avvicinarci perché abbiamo visto che il sentiero mi sa che è trascurato, quindi vediamo un po' se riusciamo ad arrivarci. Scusate la luce, ma c'è il sole proprio di fronte. Cazzo, qua è figo con un drone. Che meraviglia, ragazzi. Portiamo Giorgio Fanni. Penso che sia già venuto. Arrivé. Eccolo là, ragazzi. Bello, bello, bello. Adesso ci avviciniamo, cerchiamo un po' di capire cosa è rimasto, forma, un po' di qualche dettaglio così da profano, eh. Magari qualcuno che vede le immagini può capire più di me. Però da qui mi sta appassionando, dai. Intanto da questa parte vediamo un po' di materiale di crollo. Una bella parete lì. Guardate che bello questo muro aggrappato alla montagna qua. Questo probabilmente era tipo un antemurale di supporto, perché poi vabbè, non è che è lì sopra. Quindi magari un terrazzamento di rinforzo. Poteva essere tipo un terrazzo, un camminamento intorno alla torre centrale. Bello, bellissimo. Guardatelo da questa parte. Minchia, è bellissimo, eh. Tutto poi è con questo muschio bianco che gli dà un'aria spettrale. La cosa che salta all'occhio a primo impatto è sicuramente il fatto che la pianta non è circolare. Ah, vero? Dà l'idea di essere quadrato. O comunque a questo lato qui c'è un angolo, vedete, non è proprio a pianta tonda. Poi su questo lato qua parte un'altra struttura che potrebbe essere anche tipo un terrapieno, come vedete qua. E poi scende laggiù, che andremo a vedere adesso perché si notano anche lì dei segni
Non so se sono pietre di caduta, adesso andremo a vederlo però. Sì, anche qua è come se continuasse, ecco là, un muro lungo tutta questa dorsale. Magari era una terrazza, un terrapieno, un passaggio. Adesso provo a vedere lì in fondo. Qua c'è materiale di crollo, ma è troppo strano che sia un raga perché è abbastanza lontano. Guardate, qua c'è come se ci fosse un altro gradino, lo stesso crollato che gira là dietro. E poi guardate, il nuraghe è lontano. Non credo che sia di crollo delle pareti del nuraghe. Ecco qua, il terrapieno visto da sotto, un pezzo. Anche qui da questo lato tenete presente che il nuraghe è veramente in alto adesso, sono sceso un bel po'. Un sacco di pietra accumulata, non so se fosse una cava, voglio dire, di pietra, non lo so, però ci sono anche dei residui di terracotta, guardate, così continua a scendere laggiù, lì mi sembra che ci sono anche dei resti di muretti, adesso scendo a vedere anche là. Ecco qua. Tenete presente che il nuraghe adesso già, quanto sarà da qua? Una cinquantina di metri lassù? Trentina? Eia. Sì. E questo non possiamo dire che non era un muro. Adesso non so se si vede dal video. Tenendo presente che ecco il nuraghe dietro questa pianta. Questo è proprio un muro ben fatto. Ragazzi, dal nuraghe ponziano è tutto. Adesso abbiamo capito anche come era fatto, sia il nuraghe, si vede anche da qua, vedi la parete dritta, giù tutto l'insediamento incastonato perfetto in quel sperone di montagna, meraviglioso. Ragazzi, chissà che cosa doveva essere quando era abitato. La Machu Picchu del Sarra, esatto, come dice il nostro